Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 Occhie luci, occhie affatate. Adesso, eternamente voglio restare con te, ma il cuore sape scrivere, il cuore analfabeto e come un poeta che non sape cantare, se un broglie sposte in virgole, un punto ammirativo, mette un congiuntivo a tu, non c'è da stare, e tu che vuoi stare a sentire, se un broglie appresso, a questo come succede spesso, e addio e felicità.